Fugge smarrito alla foresta, cade nell'erba e allo scoperto giace, gli occhi ficca nel cielo e non fa motto che il sole esce tre volte e torna sotto senza cibo e dormire così si serba che cresce e ronce sola pena acerba finché fuor del senno al fin l'ebbe condotto il quarto dì da gran furor commosso armi, scudo, piastre, traccia di dosso, i panni si leva, strappa, squarcia l'ispido ventre, il ludo petto mostra per dar sfogo alle sue furie immense un alto pino al primo colpo svelse dopo il primo altri ne tolse come fossero finocchi eboli o aneti, sradica e querce, olmi, fagi, abeti, i pastori che sentito hanno tutto quel fracasso lasciano il gregge e a gran passo corrono in massa a veder che arriva il pazzo dietro di loro ratto si muove, uno ne piglia e della testa lo priva, per una gamba prende il tronco e quello usa come fosse mazza per dare addosso al resto che s'avanza e quanti più può ne assale e ammazza che a pugni, a morsi, a graffi, a calci a chi il petto, a chi il ventre, a chi la testa, a chi rompe le gambe, a chi le braccia, rompe, fracassa, strugge, bracca il paladin come bracca l'animal che va predando e nessuno al vederlo creder potria che è stato un tempo orlando buio